Goal Collection Young, come ogni martedì, dedicata al calcio giovanile messinese. Approfondimento che parte dal pareggio della Primavera 4 dell'ACR Messina in terra abruzzese contro il Pineto. 1-1 per i ragazzi di Mister Mancuso, che rispondono al gol di Mincone con la rete di Raspaolo. A riposo i gruppi nazionali Under 17 e Under 15, pareggio all'Ambiente Stadium per il gruppo regionale con due gol per parte tra Biancoscudati e Real Jescal. Due volte sotto l'11 di Mister Liotta ci pensano Morvillo e Trimarchi a pareggiare le reti di D'Angelo e Reiti. Bene, ma non fa notizia l'Under 17 regionale della Fair Play Messina, che colleziona la 19esima vittoria a Catania in casa della Play Soccer School. 4-1 il finale per i ragazzi guidati da Mister Cucinotta, con doppietta per Cassarà, Tati e Sturniolo. Ricca di emozioni la gara degli Under 15 Elite tra Fair Play e Academy Catania School. Le reti di Piccolo e Franco non bastano, obiettivo playoff che si fa più complicato per la compagine di J Academy. Bene i 2010 di Alessandro Parisi contro la giovanile Rocca, doppietta di La Monaca e 3-0 definitivo di Staiti. Una vittoria e una sconfitta aspettando i 2010 di Mirko Lamacchia e il bilancio del settore giovanile del Torre Grotta. Sconfitta interna contro la Gifra Milazzo, seconda della classe, vittoria col più classico dei risultati per gli Under 15 di Giuseppe Borelli, che piega le resistenze della Stella Nascente con le reti di Pulito e Bendahu. Termina qui il nostro focus, ricordandovi questa sera il focus con Fuorigioco, che oggi toccherà da vicino il torneo delle regioni con le rappresentative siciliane in prima linea nella spedizione ligure.